per il per il per la mia vabbè che non sei tu per di altro poete per di altro poete ooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooo beh, questo già lo gusta questo già non vuole venga ma come te per la mia per la mia oh, non fu questo, che bonito che mochino che mochino ooooooooooo ooooooooooo i love you uuuuuh uuuuuh torpa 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 uuuuuh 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 Ah, non paro! Sticci ciao! Oh no! Si va di un peggito! E' la nuova in cubata in la mano! Oh! Feliz Año! Ah! Ostia! E' un peggito bonito! Yo paro! Pais! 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 Pais la mierda! Y yo te vio de aquí! Está quemado! ¿Vas la quemada por? Sì! E' la mamma a tirarlo con la scuola! Sì! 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 Ani, ti ha perduto una? E' una di sei! Sì che sta bonito! Mare mia! è la mia! HALAA! Jajaja HOLAA! Che non si te ve! Mierda! Siiii! Deve essere che va a caer! Sa vita la mia! no ok ma poi no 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 o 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